ok il giudato è partito 4 metri record bravissima guardate qui sono già di 4 metri aspetta che vado sotto io per far vedere che sono 4 metri guardate qui bravo di nuovo Sofia nonцuro dietro riduccia non ti faccio pirata non sei pirata dici qui quando sei pirata vieni qui Opa! Dò una p***a già! Sì va bene! Cosa c'è la faiata? Cosa Cofia? quando sei più grande basta un anno vedrai che ce la fai